Duplice omicidio di Cison, stamane l'udienza di convalida in carcere per il presunto assassino Sergio Papa. Nel pomeriggio attesa la decisione del giudice, l'uomo continua a professarsi innocente. Mattinata nera sul fronte incidente a Trivignano, auto contro bus, muore un 43enne di Mogliano. A Mestre, vettura schiacciata fra due tir, grave il conducente. In A4 schianto provoca 8 km di coda. E la Marca trevigiana intanto contro un'altra vittima sulla strada. All'alba di ieri la tragica morte di un 19enne di Spresiano, paese sotto shock per l'ennesima croce. Una candidatura delle Dolomiti a sede delle Olimpiadi invernali 2026 attraverso la rete di località tra Veneto, Trentino e Alto Adige, l'idea annunciata stamane dal governatore Luca Zaia. Il maltempo delle ultime ore e i suoi effetti tra Asiago e Lusiano, la frana con massi sulla strada, Lido di Venezia e il cedimento di un tratto di via nel capoluogo lagunare ieri sera, il ritorno dell'acqua alta. È partito ieri per la Sierra Leone, dove lavorerà con i medici del QAM per costruire un pronto soccorso. Abbiamo incontrato prima del viaggio il 28enne trevigiano Alberto Codo. La musica come veicolo e simbolo di pace, la leggendaria cantante Dee Bridgewater sceglie Treviso come prima tappa del suo tour internazionale. Telespettatori di Antena 3, buongiorno. Prima edizione dei nostri telegiornali e in primo piano ancora la cronaca e ancora il massacro di Rolle, il duplice omicidio che, come abbiamo raccontato sabato, ha vissuto proprio sabato, il giorno della svolta, con l'arresto, il fermo del presunto assassino, il 35enne Sergio Papa, che da quella mattina di sabato è in carcere a Santabona, dove questa mattina si è svolto l'udienza di convalida di fronte al giudice. Nel carcere di Santabona la convalida dell'arresto di Sergio Papa, il 36enne di Refrontolo, fermato dai carabinieri per il massacro dei coniugi Nicolasi. I militari dell'Arma lo stavano cercando, lo avevano individuato, ma lui dal giorno del duplice omicidio era sparito, svanito nel nulla. Poi la svolta sabato mattina, quando è stato fermato alla stazione di Mestre. Forse voleva allontanarsi, scappare. Nei suoi confronti ci sarebbero diversi indizi, primo fra tutti la testimonianza dei residenti e dei parenti che lo avrebbero visto in zona, nel Borgo Rolle, il giorno precedente al delitto e qualcuno dice anche la mattina del massacro. Un posto che il 36enne conosceva bene e dove per anni aveva lavorato. Ora bazzicava in paese e dormiva a volte ai ripari di fortuna. Non solo, ma ad incastrare l'uomo anche le celle telefoniche che avrebbero agganciato il suo telefonino nella zona di Cison. I militari dell'Arma poi avrebbero in mano altri indizi più pesanti. Si parla di tracce biologiche e impronte digitali. Dunque la convalida di oggi, il difensore per Giorgio Oss dovrà decidere la strategia. Il 36enne subito dopo l'arresto avrebbe detto al suo legale: li conosco ma non li ho uccisi io. Un delitto atroce, i due coniugi, Loris Nicolasi, 71 anni, e la moglie Anna Maria sono stati uccisi con diversi colpi di coltello. La prima ad essere aggredita con violenza la donna e poi il marito accorso a torso nudo per aiutarla, a trovarle la figlia a rientro dal lavoro. Ed ora si attendono anche i risultati degli accertamenti del RIS che potrebbero essere fondamentali per incastrare l'assassino dei coniugi. E si è conclusa poco fa l'udienza di convalida del fermo di Sergio Papa. Il giudice si è riservato una decisione sulla misura cautelare dell'indagato e ha rinviato il pronunciamento alle prossime ore. Lo ha riferito lo stesso difensore di Papa, l'avvocato, come abbiamo sentito, Pier Giorgio Oss. Il Papa, il 35enne, 36enne di Refrontolo, avrebbe risposto alle domande del magistrato insistendo sulla sua assenza nel luogo del delitto nelle ore in cui questo è stato consumato e indicando anche alcuni conoscenti che potrebbero testimoniare relativamente alla sua presenza in altri luoghi. Questo è l'ultimo aggiornamento sulla udienza di convalida. Adesso parliamo di una mattinata davvero nera e tragica anche sulle strade del Veneto, tanti purtroppo incidenti, il più grave, quello avvenuto a Trivignano, siamo in provincia di Venezia, stamattina intorno alle 7 lo schianto tra un'auto e un bus della CTV. Allora ci dice tutto in collegamento telefonico Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Trivignano. Questa mattina, poco dopo le 7, c'è stato un tragico incidente stradale lungo la Castellana,
Per cause ancora al vaglio delle forze dell'ordine, un furgone e un autobus CTV si sono scontrati. È stato un impatto devastante, probabilmente complice anche l'asfalto bagnato, che non ha lasciato scampo al conducente di un Fiat Doblò, un cittadino di nazionalità moldava di 43 anni, residente a Mogliano. Il furgoncino è intestato a un panificio del paese di Trivignano, quindi con tutta probabilità il 43enne era un dipendente. L'urto forse anche a causa dell'asfalto viscido. Queste sono ancora tutte valutazioni al vaglio degli agenti che si sono recati sul posto. Uno dei due veicoli avrebbe perso proprio aderenza nell'affrontare la curva, invadendo parte della corsia di marcia opposta e scontrandosi. L'autobus in quel momento era fuori servizio, a bordo c'era solamente il conducente che è rimasto illeso, mentre la strada è stata chiusa al transito in pieno orario di punta, causando anche parecchi disagi alla viabilità e lunghe code che si sono riversate anche in altre arterie stradali. Per mettere l'area in sicurezza si sono portati sul posto una squadra di vigili del fuoco di Mestre e anche un autogru, e i sanitari del 118 che però non hanno potuto fare altro che constatare il decesso della 43enne. I rilievi sono stati condotti dagli agenti del reparto motorizzato della polizia locale, che tra l'altro poco prima erano intervenuti per un altro incidente in viale San Marco a Mestre, dove un motociclista è caduto a terra bloccando il tram. Da Trivignano è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori, come dicevamo una mattinata davvero intensa sul fronte incidenti, ne parleremo fra pochissimo, però visto che parliamo purtroppo di vittime della strada, andiamo con la cronaca all'alba di ieri, dove a Spresiano ha perso la vita, siamo nella Marca trevigiana, un 19enne. Poche centinaia di metri e sarebbe arrivato a casa, ma la corsa è finita contro un albero, spezzando la vita di un 19enne. Un altro tributo di sangue per un giovanissimo al volante. La morte di Tommaso Calesso all'alba di ieri a Spresiano ha sconvolto la comunità. Via Cristoforo Colombo, vicino alla stazione, il ragazzo sta tornando dalla discoteca alla guida di una Ford. Percorre una semicurva e l'asfalto viscido rende la vettura improvvisamente ingovernabile per il 19enne, tradito forse dalla stanchezza o da un colpo di sonno. Impatto terribile con l'albero sul ciglio della strada, un boato che sveglia i residenti. Subito sul posto i vigili del fuoco e il SUEM. Tommaso è ancora vivo ma gravissimo. Un duro lavoro per tagliare le lamiere e liberarlo dall'auto, diventata una trappola. La corsa d'urgenza per salvarlo in ospedale, ma non c'è nulla da fare. In poco tempo la tremenda notizia ha fatto il giro del paese. Un ragazzo d'oro, impegnato nel sociale, appassionato di musica e di rap in particolare, con il sogno di fondare una band. Sogno finito contro un albero, all'alba di un'altra domenica tragica, nella Marca. E lo dicevamo, è stata una mattina, continua a essere una mattina intensa quella di oggi sul fronte incidente, perché non c'è stato solo il tragico incidente, il tragico sinistro di Trivignano, anche sulla tangenziale di Mestre, un uomo è rimasto gravemente ferito dopo che la sua auto è rimasta schiacciata tra due tir in direzione Milano, sempre sullo svincolo Castellana. Sul posto sono intervenuti i tecnici sanitari che hanno estratto e portato in ospedale la persona rimasta incastrata nell'auto mentre si sta operando per rimuovere i due mezzi pesanti che sono un ribaltabile e un'auto cisterna. L'incidente è avvenuto sulla prima corsia e sul posto ci sono postrada su vigili del fuoco e i mezzi ausiliari di CAV che stanno gestendo, come detto, una mattinata difficile su più fronti. E non bastasse questo, code disagi in A4 per un incidente tra il Passante e Padova Ovest. Pesanti disagi alla circolazione questa mattina lungo l'autostrada A4, nel tratto compreso tra il bivio del Passante di Mestre e Padova Est, subito dopo l'area di servizio di Arino in direzione di Milano. Un incidente con 4 veicoli coinvolti si è verificato attorno alle 8:40 lungo la corsia di marcia. Rapidamente si sono formati 8 km di coda in direzione di Padova. Sul posto è intervenuta la Polstrada e 4 mezzi della società autostradale inviati dal centro operativo di Mestre per le procedure di messa in sicurezza e segnalazione agli utenti. Dopo circa 2 ore la carreggiata è stata completamente liberata, ma gli effetti sul traffico sono durati ancora a lungo.
Parliamo adesso di una candidatura speciale, l'idea lanciata stamane dal presidente della Regione Veneto Luca Zaia, che ha avanzato oggi l'ipotesi di una candidatura delle Dolomiti a sede delle Olimpiadi invernali del 2026 attraverso una rete di località fra Veneto, Trentino e Alto Adige. Su questo ha spiegato il governatore, che si trovava a Conegliano per l'inaugurazione della nuova geriatria dell'ospedale. Su questo fronte ci sono già contatti con i presidenti delle due province autonome. Siamo in grado, ha detto Zaia, di proporre un'Olimpiade 2026 che porta in eredità i campionati del mondo 2021, 1300 km di pista e un complesso di Dolomiti super ski super collaudato, oltre al patrimonio dell'umanità, le Dolomiti. Quindi, ha aggiunto Zaia, un'Olimpiade pulita, dice, contro la cementificazione per la costruzione di nuove infrastrutture, compatibile sotto il profilo ambientale. Con i presidenti di Trento e Bolzano, ha concluso Zaia, ci troveremo a breve per portare avanti la candidatura di questa Olimpiade, chiamata così, dell'UNESCO. Ed ora parliamo del maltempo, il maltempo delle ultime ore e i suoi effetti, ad esempio un movimento franoso che ha interessato la zona tra Asiago e Lusiana, sull'altopiano dei 7 comuni. Siamo in provincia di Vicenza, dove sulla strada provinciale 69 sono caduti alcuni massimo, dei quali di oltre 1 metro cubo. Nessuna persona o veicolo è rimasto coinvolto, sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco. Oltre al macigno principale, sull'arteria sono finiti anche altri massi più piccoli, poi rimossi dalla strada con l'impiego di una ruspa. Nella zona sono giunti poi anche i carabinieri. Dopo un controllo, la strada messa in sicurezza è stata riaperta. I stessi vigili del fuoco invece di un'altra provincia però sono intervenuti stamane al Lido di Venezia per una buca che si è improvvisamente creata lungo la sede stradale a causa delle piogge. Il cedimento è avvenuto in via Sandro Gallo, all'altezza del ponte delle Quattro Fontane, dove si trova la fermata degli autobus, inconveniente che fortunatamente non ha creato problemi di viabilità. E poi c'è stato il ritorno ieri sera previsto dell'acqua alta a Venezia. Ci racconta com'è andata Tommaso Stoppa, in collegamento da Venezia. Sì, buongiorno a tutti da Venezia, dove ieri sera c'è stato un picco di acqua alta eccezionale non tanto per la misura, 120 centimetri, ma per essere il 12 marzo a causare questa condizione lo scirocco e il maltempo, che come è noto fanno alzare i livelli delle maree. Alle 18:15 gli esperti di Cafarsetti hanno dato l'annuncio, era previsto fino a pochi minuti prima un livello di 110 centimetri, alla fine sono raggiunti invece esattamente i 119, con una permanenza sul picco massimo dalle 20:50 alle 21:25 circa. Dal centro maree danno questa spiegazione: l'evento è stato procurato da una perturbazione di origine atlantica che ha comportato un significativo abbassamento della pressione, e anche il vento è stato più intenso di quanto previsto, avendo raggiunto circa i 60 km/h in mare. È molto alto anche il contributo meteorologico alla marea, ovvero quel valore che a Venezia viene calcolato come la differenza tra la marea osservata e la marea astronomica, che è arrivato a dei picchi assoluti per il mese di marzo. Il tempo adesso sta dando tregua, ma per questa sera è previsto un nuovo picco a 110 alle 21:30, almeno questa la previsione in questo momento. Naturalmente potrebbe cambiare nelle prossime ore. È tutto da Venezia, ulteriori aggiornamenti nelle prossime edizioni dei nostri telegiornali. Grazie a Tommaso Stoppa. Padova adesso, violenza nella serata dello spritz lungo le piazze di Padova, con 5 giovani denunciati per aver aggredito un barista. Caos e paura nel ghetto di Padova durante la serata dello spritz. Un gruppo di 5 ragazzi, forse annebbiati dall'alcol, hanno aggredito senza motivo 2 diciottenni in piazza del Duomo e poco dopo hanno picchiato un barista in via dei Fabbri, a 2 passi da piazza delle Erbe. I giovani, invitati ad andarsene perché stavano disturbando i clienti, hanno reagito con violenza. Uno di loro ha sferrato un pugno al barista, ma in pochi secondi sono stati fermati dalla polizia, arrivata a sirene spiegate perché era già in zona. I presunti responsabili, identificati, hanno tra i 17 e i 23 anni e sono un ecuadoregno e 4 italiani di origini marocchine e colombiane. Dopo aver colpito il commerciante, che ha dovuto ricorrere alle cure del pronto soccorso, infatti avevano cercato di andarsene, ma altri clienti li hanno visti e hanno cercato di fermarli. Una volta in questura sono stati denunciati. A Mestre ora intervento antidegrado nel parcheggio dell'Hybrid Tower della città, dove è stata posizionata una grata
per bloccare l'accesso agli sbandati che bivaccavano sotto la nuova sala prove, frequentata in queste settimane da centinaia di giovani veneziani e non. A 3 mesi dall'inaugurazione, la sala prove aperta dall'amministrazione comunale nell'Hybrid Tower è diventata un punto di riferimento per i giovani della città metropolitana. Quasi 600 musicisti hanno frequentato la struttura, che mette a disposizione 2 stanze insonorizzate, strumenti di qualità, attrezzature all'avanguardia e un servizio di assistenza tecnica qualificata. Da questa settimana anche la GOM, la Giovane Orchestra Metropolitana, che è composta da quasi 50 elementi delle scuole del territorio, proverà ogni sabato mattina i loro pezzi, i loro motivi presso la sala prove. 12 workshop hanno animato l'area durante i fine settimana, con corsi di animazione video e costruzione di costumi teatrali e strumenti musicali realizzati dalla rete di associazioni vincitrici del bando giovani promosso dal Comune. Negli ultimi 2 anni, ricorda l'assessore al sociale Simone Venturini, la nostra città ha rafforzato moltissimo le proposte e le occasioni per i giovani veneziani. Dall'apertura serale nei weekend della biblioteca civica di Villa Erizzo al lancio dell'iniziativa Giovani a Teatro e di questa sala prove. Si è anche risolto quel problema legato alla frequentazione di alcuni loschi figuri che utilizzavano gli anfratti del parcheggio per in qualche modo bivaccare, alcolizzarsi o fare altre cose. Si è installata una grata che quindi impedisce di entrare in quell'anfratto che prima c'era. Quindi una situazione anche di rigenerazione dal punto di vista del degrado, che ha tolto questo problema e ha reso ancora più fruibile e in qualche modo bella la nuova sala prove. Adesso una brevissima pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio, prima edizione dei nostri telegiornali. È partito ieri alla volta della Sierra Leone per una scelta davvero importante e particolare, perché ha lasciato il posto fisso, un posto a tempo indeterminato e anche ben remunerato, per andare in Africa con i medici del QAM e andare a costruire un pronto soccorso. Abbiamo incontrato poco prima della partenza un giovane ingegnere trevigiano. Alberto, sei tu, Alberto Covo? Sono io. Senti, ma è vero che hai già la valigia pronta? Quasi, è quasi pronta, è quasi tutto pronto. Sei pronto per partire per l'Africa e lasciare tutto qui? Pronti? Lo avevamo incontrato così sabato alla vigilia della partenza. Alberto, ingegnere 28enne di Spresiano, un lavoro già avviato, sicuro e ben remunerato, una macchina a sua disposizione 24 ore su 24. Ha lasciato tutto per partire per la Sierra Leone. Eccoci qua. Opla, tutto pronto. Alberto avrà il compito di allestire il primo e unico pronto soccorso con i medici volontari del QAM nella capitale, a Freetown. Implica il fatto di creare un servizio di emergenza, un nostro 118, e attivo 12 ore al giorno per tutto il paese Sierra Leone. Una sfida imperdibile, dice, maturata dopo 12 anni vissuti come boy scout, gli studi all'università pagati con il lavoro di bagnino e le ultime 3 stagioni estive alla ricerca di un perché che, è certo, troverà nella solidarietà e l'aiuto verso gli altri. Noi boy scout di solito diciamo buona strada e niente, non ci resta che partire. Bocca al lupo dunque ad Alberto. Restiamo a Treviso per parlare della scelta di un'altra scelta decisamente diversa, la scelta di Treviso come inizio del suo tour internazionale di una leggenda della musica. Didi in sé ha cercato, siccome lei è un'ambasciatrice della FAO ed è anche un'attivista contro ogni forma di razzismo, ha voluto scrupolosamente verificare anche gli sponsor e tutti gli organizzatori che non avessero nessun tipo di coinvolgimento, e quindi di buon grado ha accettato di passare molto più tempo del normale qua nel suo tour europeo. Un concerto, il concerto, nel nome dell'integrazione e dell'accoglienza. Protagonista la voce black della vocalist americana Dee Bridgewater a Treviso come ambasciatrice di pace. Data unica in occasione della 5ª edizione di International Jazz Day Treviso, ovvero nella giornata proclamata dall'UNESCO con l'intento di celebrare la forza del jazz come simbolo di unione e dialogo tra i popoli, il prossimo 30 aprile a Treviso al Comunale,
teatro che con le sue rassegne ha registrato un aumento del 15% degli abbonamenti, con l'Alto Veneziano che guarda a Treviso per le tante iniziative e proposte culturali. Siamo oltre i 3.000 abbonati, vari generi, e uno dei nostri problemi in realtà è che lo spazio libero per i non abbonati, per lo sbigliettamento, è uno spazio residuale, perché circa l'87-88% dei posti a disposizione va in abbonamento, e d'altra parte il nostro teatro, se ha un limite, è quello della capienza non eccessiva. D'altra parte un gioiello del genere non può essere oggetto di interventi invasivi che magari ne ampliano la capienza. Allora continua il nostro viaggio nella memoria del Grande Guerra, e questa volta sono le copie ingiallite dei giornali dell'epoca a riportarci indietro nel tempo, copie di giornali che sono servite per riportare a casa tanti nostri soldati. Vediamo come. Immagini sbiadite di giornali stampati quasi un secolo fa. Sono quelle dei soldati tornati a casa in una bara, o che di loro è rimasta solamente la piastrina di riconoscimento consegnata ai familiari. E questi volti, talvolta disegnati perché di loro non c'era nemmeno una fotografia, per un giorno hanno meritato la prima pagina sulla via del ritorno a casa. Qui abbiamo una testimonianza attraverso il Gazzettino, quindi parliamo intorno agli anni 21-22, 1921 e 22. L'esercito comunicava prevalentemente attraverso i cappellani militari alle famiglie qui della nostra zona, che riesumavano le salme dei piccoli cimiteri di guerra. Il Gazzettino quindi dedicava in quel periodo ogni giorno, nella prima di copertina, questa fotografia con una mini storia del soldato che rientrava in casa. Volti e storie delle nostre comunità, cognomi e nomi che a un secolo di distanza continuano ad esserci vicini. Questo non torna significa che qui hanno ritrovato la piastrina e non hanno trovato il corpo. Ogni giorno, per 2 anni e mezzo, ogni giorno 1, 2, 3 soldati rientravano nei loro paesi. Pietro Pontarolo, caporale zappatore del 6° Alpini, battaglione Valbrenta, della classe 1887, nato a Vallastagna, Vicenza, partecipò ad ardue operazioni di guerra comportandosi con onore. Il 3 agosto 1918 morì in seguito a ferite riportate sul Tonale e venne sepolto a Ponte di Legno, Brescia. Piccole e grandi biografie sbiadite dal tempo, e che grazie alla passione di Mauro Sartorelli, che le ha recuperate da una soffitta di Ivrea, oggi sono a disposizione di tutti. Erano lì, anzi gli ho fatto forse un piacere a portarli via, perché alcuni sono addirittura mangiati dai topi, quindi sono documenti messi lì. Pagine che, anche a distanza di anni, sono servite a ricomporre, seppure nel dolore, famiglie intere. Fra i vari giornali ho trovato un soldato di Campocroce di Mogliano Veneto, e mi sono permesso di portarglielo a casa. Bene, se portavo una reliquia, se portavo un qualcosa era più grande di loro, i ringraziamenti che mi hanno dato, era come se loro fosse ritornato a casa il loro caro. La guerra ai ministri. Siamo in chiusura, vi ricordo intanto, se volete segnalarci ancora i vostri luoghi oppure oggetti simbolo della memoria della Grande Guerra, lo potete fare come sempre a treviso@antena3.it per scrivere una mail, oppure sms o whatsapp al 340 321 8728. Adesso le notizie della programmazione, fra pochissimo ore 13 parliamo di senso di colpa, perché viviamo il senso di colpa e se è possibile migliorare l'autostima. Ne parliamo con il dottor Michele Canil, neuropsicologo e psicoterapeuta. E poi questa sera doppio appuntamento, come sempre a lunedì alle 20:10 c'è 20:10 e ci sarà ospite in studio Enrico Zanetti di Scelta Civica, e parleremo di un tema molto importante perché è stato tra i protagonisti della campagna elettorale, cioè la flat tax. Cos'è la flat tax e come funziona? E poi Ring, questa sera, la politica alle corde, 21:15, come sempre il nostro talk show della politica del lunedì. Sono giorni cruciali questi per la formazione del governo, e quindi stasera in studio Angela Colmellere della Lega, Paolino Barbiero della CGIL, Pierpaolo Baretta, Partito Democratico, e in collegamento da Trieste l'onorevole Walter Rizzetto di Fratelli d'Italia. Da non perdere, 21:15 Ring, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito e arrivederci.
Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Tempo ancora lievemente instabile sul Triveneto, ma con tendenza al miglioramento entro la serata. Vediamo insieme il dettaglio di lunedì 12 marzo. Sul Veneto piogge sparse alternate comunque a delle pause più asciutte e soleggiate. Fenomeni in cessazione entro la serata. Diamo uno sguardo all'andamento delle temperature. Le minime saranno comprese tra i 7 e gli 8 gradi, valori massimi invece oscillanti tra i 9 e i 14 gradi circa. Spostiamoci ora a vedere la situazione del Friuli Venezia Giulia. Precipitazioni diffuse, localmente anche a carattere temporalesco. Anche in questo caso migliorerà via via entro la nottata. Temperature minime tra 8 e 10 gradi, valori massimi compresi tra 11 e 13 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Residui piovaschi, specie al mattino sul Trentino, generale miglioramento col passare delle ore. Temperature minime tra 7 e 9 gradi, valori massimi invece intorno ai 13 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco.